12 milioni e 300 mila euro che sono stati oggi oggetto di sequestro e costituiscono il profitto del reato di riciclaggio e di esercizio abusivo dell'attività finanziaria. Abbiamo acquisito disponibilità finanziarie, quindi conti correnti, quote di società, immobili e autovetture. Tutto è iniziato dallo scandalo Mose. Il provvedimento è stato eseguito dal nucleo di polizia economico-finanziaria della Guardia di Finanza di Venezia su disposizione del GIP all'esito delle indagini di polizia giudiziaria dirette dalla Procura. Secondo la Finanza, i soldi derivano in parte dal reinvestimento all'estero dei proventi della corruzione realizzata dall'ex governatore del Veneto Giancarlo Galan. Nella ricostruzione dei flussi finanziari relativi alle tangenti prese da Galan e accertate nel processo del Mose abbiamo ricostruito come parte di queste somme erano state intestate fittiziamente a uno studio commerciale di Padova e parte di queste confluite su conti svizzeri per poi approdare in un conto a Zagabria. 6 gli indagati, tra cui membri dello studio commercialista padovano, padre e figlio Penso, Venuti e la moglie. Parte della quota di una società si chiama Adria Infrastrutture, oggetto di illecita d'azione nell'ambito del Mose, era stata intestata fittiziamente a uno studio commerciale di Padova e lo stesso studio commerciale aveva prestato propri strumenti finanziari e la propria consulenza per far confluire oltre 1,5 milioni su conti nella disponibilità dello studio in Svizzera e intestati a società panamensi e in paradisi fiscali per poi, come dicevo, farli confluire in Croazia. Durante le indagini finanziarie hanno fatto anche un'altra scoperta che vede al centro imprenditori, soprattutto veneti, e gli altri 2 indagati, Filippo Sammartino e Bruno De Boccard, professionisti svizzeri che avrebbero avuto il compito di tentare di occultare il denaro. Nel corso della perquisizione degli uffici di una società fiduciaria di un professionista svizzero abbiamo acquisito non soltanto le prove della intermediazione illecita nei confronti di Galano, ma anche che questi soggetti avevano nella disponibilità una lista di imprenditori veneti i quali si erano rivolti a costoro per schermare la loro disponibilità. I professionisti avevano quindi si erano rivolti al pubblico italiano, messo a disposizione questa intestazione fittizia relativa a società ubicate in Nicaragua, a Panama, alle Bahamas, a Curaçao, e tramite questa gli imprenditori continuavano a gestire somme, tanto è vero che parte degli investimenti effettuati sono stati utilizzati per acquistare immobili industriali nel Padovano e anche a Dubai.